Ma allora è vero, tutte e tre di nuovo insieme. Ma che meraviglia è questa? Giulia. E me ne sembra che ieri stavamo tempo insieme, appiccicati dalla mattina alla sera, alle cose che ci fanno stare bene. Ciao. Ma mai c'è pensato a noi tre là dentro? Se andiamo a Parcellona. Dai alla Parcellona. Eravamo tutti così affamati di vita. Come ti chiami? Eh, Gemma. Gemma! Le cicatrici sono il segno che è stata dura. Il sorriso è il segno che ci abbiamo fatto. Che figata! Non lascia il mondo di via. Mai. Ma lo sai che significa? Che non abbiamo i soldi, riccafoccia e sbattolo fuori da casa. Io t'ho sempre voluto bene, t'ho sempre voluto bene. Spi, dai ragazzini ci siamo fatti un patto. Te lo ricordi? Adesso metti un polo! Non fare mai compromessi svela con niente e con nessuno. Le cose devono andare bene per te, non per te altri. Non piacerò bene. Non per te altri. E a loro Warriors che nonли rispetto ha bisogno.